Dov'è? Che c'è io? E questo poi mi ricordi, invece, eh? Tu l'hai fatto in militare, Vicenza, e io purtroppo sì. E mi ricordo, non è loco. E che c'è io? Ti va? Sì, no. Ehi! E' stato saluto da te, no? Quale vai, vai? Tutti, eh? No, tutti i quali, se no me lo vanno in giù, va. Sì, no, tutti i quali, se no me lo vanno in giù. Niente, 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 spero, a dirte se va a fianco a me. Sì, no, mi ricorda. Ma c'è io? Grazie a tutti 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 Grazie a tutti